Musica Musica Oh eh, oh eh Bravo Luca Testa, testa Luca, bravo Occhio Luca, occhio Vieni Oh eh Oh eh Bravo Luca, bravo Oh eh Oh eh Resto dentro Vi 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 I I I I I Vi Stop Bessi, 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 Bessi! Luca! Non, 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 non! Non, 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 non. Non, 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 non! Aller, metti la pressione. Bessi, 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 Bessi! Stop! Luca! Bravo, bravo... Tuétais progeté! Tu étais progeté? Tu voulais trop lui en mettre mais tu étais pas à bonne distance. Non, ma, beh non gioca. Guarda la gamba d'appoggio... Occhio, occhio, non prendiamo le misure. Ehi, così ti salta addosso. Encore. Averto, averto. Cosa è tommo a Midi, non parla bagarre. Guarda, prendiamo le misure. Non parla, guarda. Ehi, sai, d'arzo. Non parla, non parla, non parla. E' calzati, portaccioio. A presto! Alla, Alla E il dilocchio! Alla, alla Il dilocchio! Dai, dai, dai! Vai, dai! Arhora! Luca, ci l'occhio! Prosser! Prosser! Prosser, eh Prosser! Luca, ci l'occhio! Alla! Il dilocchio! muoviti Luca muoviti Luca muoviti Si?ουmanni! La precision! La precision, beni du. Sigma da bote daкусna. LUCAS! HTUC Antonio. Atesta! Fall la vostra seconda ripresa. La gamba davanti, la gamba destra, va bene, se non si uscire è fatto un colpo dalla madonna. La gamba destra, la gamba destra, la gamba destra come prima. La gamba destra, la gamba destra, la gamba destra. Sì, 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 sì. Sì, c'è la stessa che salta! Cirocchio! Brava, Cirocchio! Ti salta l'occhio, Cirocchio! Vai, vai, tira! Tieni là, Luca! Bravo, sulle mani, vai! E con il resto! Cirocchio, Cirocchio, Luca! Tira, tira, tira! Cirocchio! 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 Fin du combat! Et déclaré vainqueur de ce combat dans le coin bleu, Mehdi Dihaf!